Entrar, accedere, creer, credere, creer, credere, creer. Credere, creer, credere, notà, nota, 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 corso, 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 corso. Curso, corso, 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 manga, manica. Manga, manica. Manga, manica. Manga, manica. Punto. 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 Negocio. Attività commerciale. Negocio. Attività commerciale. negocio actività commerciale forno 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 examen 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 honesto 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 onesto entrar accedere entrar accedere creer credere creer credere nota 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 corso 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 manga manica manga manica puntuación punto puntuación punto negocio attività commerciale negocio attività commerciale forno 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 examen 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 honesto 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 attraverso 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 charla chiacchierare, charla, chiacchierare, charla, chiacchierare, charla, chiacchierare, adivinar, indovina, adivinar, indovina, adivinar, indovina, adivinar, indovina, encima, sopra, ecll마, sopra, enzimma, sopra, encima, sopra, un mano, Repetir Corte Tribunale Corte Tribunale Corte Agnadir Inserisci Agnadir Inserisci Agnadir Inserisci Detras Dietro a Detras Dietro a Detras Dietro a Detras Dietro a Querido Caro Querido Caro Querido Caro Querido Caro A través de Atraverso A través de Atraverso Charla Chiacchierare Charla Chiacchierare Adivinar Indovina Adivinar Indovina Enzima Enzima Sopra Enzima Sopra Humano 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 Repetir Ripetere Repetir Ripetere Corte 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 dietro a querido caro querido caro loco pazzo loco pazzo loco pazzo loco pazzo gerir male gerir male gerir male gerir male repentino improvviso repentino improvviso repentino improvviso repentino improvviso ufficiale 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 Confronto Impostato Confronto Impostato Confronto Impostato Confronto Impostato Cometà Aquilone Cometà Aquilone Cometà Aquilone cometa, aquilone, solitario, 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 Libertà. La libertà. Calore. Lanfar. Gettare. Loco. Pazzo. Loco. Pazzo. Gerir. Male. Gerir. Male. Repentino. Improvviso. Repentino. Improvviso. Oficial. Ufficiale. Oficial. Ufficiale. Conjunto. Impostato. Conjunto. Impostato. Cometà. Aquilone. Cometà. Aquilone. Solitario. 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 Libertà. La libertà. Libertà. La libertà. Calor. Calore. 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 Lanfar. Gettare. Lanfar. Gettare. Trucco. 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 mariposa, farfalla, cascara, conchiglia, cascara, conchiglia, florero, vaso, torre, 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 torre. Torre, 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 torre. Crufar, attraversare, crufar, attraversare, crufar, attraversare. Crescere EFFECTIVO CON TANTI EFFECTIVO CON TANTI EFFECTIVO CON TANTI EFFECTIVO CON TANTI BATTAGLA BATTAGLA AERONAVE AEREO AERONAVE AEREO AERONAVE AEREO aeronave, aereo, trucco, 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 mariposa, farfalla, mariposa, farfalla, cascara, conchiglia, cascara, conchiglia, florero, vaso, florero, vaso, torre, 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 cruzar, attraversare, cruzar, attraversare, crescer, crescere, crescere, effettivo, contanti, effettivo, contanti, battaglia, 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 aeronave, aereo, pistola, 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 frase, condanna, frase condanna frase cura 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 accettare accettare ciego cieco cieco mojado excursion giro excursion giro excursion giro alarma puente ponte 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 condanna frase condanna frase cura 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 accettare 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 ciego cieco ciego ciego cieco mojado bañato mojado bañato excursion giro excursion giro calma allarme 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 puente ponte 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 Diario Talento Error Sbaglio Error Sbaglio Error Sbaglio Error Sbaglio Guerra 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 Derecho Drito Derecho Drito Derecho Drito Derecho Drito Estúpido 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 Práctica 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 VIVA SEGUIR SEGUIR DIARIO TALENTO ERROR SBAGLIO ERROR SBAGLIO GUERRA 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 DERECHO DRITTO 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 ESTÚPIDO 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 PRACTICA PRATICA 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 DESARROLLAR SVILUPPARE DESARROLLAR SVILUPPARE VIVA VIVO VIVA VIVO SEGUIR SEGUIRE SEGUIR SEGUIRE DE ACCUERDO ESSERE D'ACCUERDO DE ACCUERDO essere d'accordo momento viaggio viaggio regreso ritorno regreso ritorno regreso ritorno ritorno doble doppio doble doppio doble doppio doble doppio cerca recinto cerca recinto cerca recinto cerca recinto ritorno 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 animato animato grande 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 lana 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 rotolo rotolo de acuerdo essere d'accordo de acuerdo essere d'accordo momento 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 viaggio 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 regreso ritorno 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 doble doppio doble doppio cerca recinto cerca recinto dibujos animados cartone animato dibujos animados cartone animato grande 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 lana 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 rodar rotolo rodar rotolo relajarse rilassare relajarse rilassare relajarse rilassare relajarse rilassare ya sea u ya sea u ya sea u ya sea u estómago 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 sufficiente, abbastanza, sufficiente, abbastanza, sufficiente, abbastanza, sufficiente, abbastanza. già salvaje salvaggio bella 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 elemental elementare MENTE RELAJARSE RELAJARSE YA SEA ESTÓMAGO SUFICIENTE ABBASTANZA SUFICIENTE ABBASTANZA YA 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 SALVAGE SELVAGGIO SALVAGE SELVAGGIO BELLA CANDELA BELLA CANDELA ELEMENTAL ELEMENTARE ELEMENTAL ELEMENTARE GOAL OBIETTIVO GOAL OBIETTIVO MENTE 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 Ghisante, pisello, a voce alta, a voce alta, clinica, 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 clinica. Clinica, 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 trabajo, lavoro, trabajo, lavoro, trabajo, lavoro, fondo, sfondo, fondo, sfondo. Fondo, sfondo, fondo, sfondo. Amistad, amicizia, amistad, amicizia, amistad, amicizia. Claro, chiaro, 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 chiaro. Claro, chiaro, campo, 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 campo. Campo, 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 campo. Campo, fresa, fragola, fresa, fragola. Fresa, fragola, fresa, fragola. Intelligente, intelligente, intelligente. Inteligente, intelligente, intelligente, intelligente. Ghisante, pisello, ghisante, pisello. En voz alta, a voce alta, en voz alta, a voce alta. Clínica, clinica, clinica, clinica. Trabajo, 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 trabajo. Fondo, sfondo, fondo. Sfondo, fondo. Fondo, sfondo. Amistad, amicizia, amistad. Amicizia, claro, chiaro, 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 chiaro. Campo, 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 campo. Campo, campo. Fresa, fragola, fresa, fragola. Intelligente, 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 intelligente. Bastante, abbastanza, bastante, abbastanza. Bastante Abbastanza Bastante Abbastanza Carpintero Falegname Carpintero Falegname Carpintero Falegname Caffar Caccia Caffar Caccia Caffar Caccia Caffar Caccia Alumno Allievo Alumno Allievo Allumno Allievo Allumno Allievo Soltar Far Far cadere Soltar Far cadere Soltar Far cadere Soltar Far cadere mentira, menzogna, cortes, gentile, cortes, gentile, cortes, gentile, cortes, gentile, cortes, gentile, adelante, avanti, adelante, avanti, adolescente, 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 ozioso, inattivo, ozioso, inattivo, ozioso, inattivo, ozioso, inattivo, bastante, abbastanza, bastante, abbastanza, carpintero, falegname, carpintero, falegname, caffar, caccia, caffar, caccia, alunno, allievo, soltar, far cadere, soltar, far cadere, mentira, menzogna, mentira, menzogna, cortes, gentile, cortes, gentile, adelante, avanti, adelante, avanti, adolescente, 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 ozioso, inattivo, ozioso, inattivo, ozioso, inattivo, masticar, masticare, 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 Masticar, Masticare. Insecto, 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 Insecto. Enojado, Pazzo, Enojado, Pazzo. Enojado, pazzo. Orguglio, orgoglio. Importar, importa. importar importa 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 importar importa ladrò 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 ladro perdere invito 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 invitación invito invitación invito sorpresa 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 cansado Camsado Masticar Masticare Insecto Insecto insetto, enojado, pazzo, enojado, pazzo, orgullo, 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 importar, importa, importar, importa, ladrón, ladro, ladrón, ladro, perder, perdere, perder, perdere, invitación, invito, invitación, invito, sorpresa, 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 cansado, stanco, cansado, stanco, gesto, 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 appuntalar riba appuntalar riba appuntalar riba appuntalar riba aguja aggo aguja aggo aguja aggo aguja hago extraño strano extraño strano extraño strano extraño strano mucho lotto mucho lotto mucho lotto mucho lotto templo tempio templo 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 golpe battere golpe battere golpe battere golpe battere diapositiva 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 nipote alegrìa gioia alegrìa gioia alegrìa gioia alegrìa gioia gesto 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 apuntalar riva apuntalar riva aguja hago aguja hago extraño strano extraño strano mucho lotto mucho lotto templo tempio templo tempio golpe battere golpe battere diapositiva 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 sobrino nipote sobrino nipote alegrìa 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 gioia trozo pezzo trozo pezzo trozo pezzo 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 unirse aderire unirse aderire prestare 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 Cadena Catena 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 Jefe Capo Jefe Capo Jefe Capo Jefe capo entre tra entre tra entre tra entre tra nadie nessuno nadie nessuno nadie nessuno nadie nessuno promedio media promedio media promedio media promedio media jabón sapone jabón sapone jabón sapone jabón sapone zona la zona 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 la zona trozo pezzo trozo pezzo unirse aderire unirse aderire prestar prestare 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 cadena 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 jefe capo jefe capo entre tra entre tra e a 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 promedio media promedio media jabón sapone jabón sapone zona la zona la zona brillar splendere brillar splendere brillar splendere brillar splendere media significare media significare 82 significare media significar 44 grosso dispensore grosso dispensore grosso dispensore grosso dispessore cerebro cervello, cerebro, periodico, giornale, periodico, giornale, periodico, giornale. periodico, giornale, golpear, colpire, golpear, colpire, tosse, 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 niebla, nebbia, niebla, nebbia, niebla, nebbia, montaña, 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 montagna sangue brillar splendere brillar splendere media significare media significare grueso dispessore grueso dispessore cerebro cervello cerebro cervello periodico giornale periodico giornale colpear colpire colpire tos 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 niebla nebbia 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 montagna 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 sangue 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 siglo secolo siglo secolo siglo secolo siglo secolo podere energia poder energia podere energia poder energia Angel, Angelo, Polo, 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 Polo. Polo, Voz, Voce, Voz, Voce, Voz, Voce, Acuñar, Moneta, Acuñar, Moneta, Acuñar, Moneta, Acuñar, Moneta, Futuro, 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 Futuro. Deseo, Desiderio, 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 Desiderio. Gimnasio, Palestra, Lucha, Combattimento, Lucha, Combattimento, Lucha, Combattimento, Siglo, Secolo, Siglo, Secolo, Poder, Energia, Poder, Energia, Ángel, Angelo, Ángel, Angelo, Polo, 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 Voz, Voce, Voz, Voce, Acuñar, Moneta, Acuñar, Moneta, Futuro, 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 Futuro. lucha combattimento falso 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 eccellente eccellente ejemplo ejemplo subida escalata subida escalata enorme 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 levantar sollevamento levantar sollevamento levantar sollevamento levantar sollevamento colina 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 examinar, esaminare, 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 aburrido, noioso, aburrido, noioso, arco, falso, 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 excelente, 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 eccellente, ejemplo, esempio, subida, escalata, subida, escalata, enorme, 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 levantar, sollevamento, levantar, sollevamento, collina, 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 examinar, esaminare, examinar, esaminare, aburrido, noioso, aburrido, noioso, arco, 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 ladrar, abbagliare, ladrar, abbagliare, ladrar, abbagliare, ladrar, abbagliare, ladrar, juez giudice juez giudice juez giudice juez giudice prisión trigione prisión trigione prisión trigione prisión trigione especialmente particularmente especialmente particularmente especialmente particularmente especialmente particularmente muestra campione muestra campione muestra campione muestra campione infierno inferno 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 Cebolla, cipolla, cebolla, cebolla, cipolla, cebolla, cipolla. Cipolla, cipolla, cebolla, cipolla. giuventù, ladrar, abbaiare, ladrar, abbaiare, antiguo, antico, antico, juez, giudice, juez, giudice, prisión, trigione, prisión, trigione, especialmente, particolarmente, especialmente, particolarmente, muestra, campione, muestra, campione, infierno, inferno, infierno, cebolla, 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 cipolla, ninguna, nessuna, ninguna, nessuna, juventù, giuventù, juventù, giuventù, temperatura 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 Structura Campana Campana Altura Altura Altezza Altura Altezza Altura Altezza Indice Indice Semiglia Portafoglio Cierto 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 Certo Certo Hervir Bolire Hervir Bolire Hervir Bolire Temperatura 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 Estructura Structura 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 Campana Campagna Campana Campagna Altura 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 Altezza Indice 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 Semiglia. Seme. Billetera. Portafoglio. Billetera. Portafoglio. Cierto. Certo. Cierto. Certo. Hervir. Bollire. Hervir. Bollire. Poema. Poesia. Poema. Poesia. Poema. Poesia. Poema. Poesia. Suave. Morbido. Suave. Morbido. Suave. Morbido. Suave. Morbido. soffrire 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 recuperare educare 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 senza sin senza attacca attacca attacco attacca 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 unione poema poesia poesia suave morbido sufrir soffrire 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 recuperare recuperare educare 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 Attacca. Attacco. Termino. Termine. Termino. Termine. Unione. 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 Boda. Nozie. Boda. Nozie. Boda. Nozie. Vision. Vista. visión vista visión vista visión vista debajo sutto debajo sutto debajo sutto debajo sutto hasta fino a hasta fino a hasta fino a hasta fino a con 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 Università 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 Fresco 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 Ausenza Mancanza Ausenza Mancanza Ausenza Mancanza Ausenza Mancanza Ordenado Ordinato Ordenado Ordinato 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 Heroe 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 Boda Noce Boda Noce Visión Vista Visión Vista Debajo Subto Debajo Subto Hasta Fino a Hasta Fino a Con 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 Universidad Università Universidad Università Fresco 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 ausencia, mancanza, ausencia, mancanza ordenado, ordinato, ordinato eroe, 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 eroe fijar, fissare esperar, aspettarsi esperar, aspettarsi medio, medio, medio medio, medio, medio medio, medio conveniente, conveniente, conveniente conveniente, conveniente conveniente, conveniente, conveniente Duda, dubbio, guardia, guardia. Guardia, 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 deber, dovere, deber, dovere, dovere, menor. Minore, menor, minore, menor, minore, menor, minore. Posada, locanda, posada, locanda, posada. Memoria, memoria, memoria. Fijar, fissare, fijar, fissare. Esperar, aspettarsi, esperar, aspettarsi. Medio, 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 medio. Conveniente, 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 conveniente. Duda, dubbio, duda, dubbio. Guardia, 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 guardia. Deber, dovere, deber, dovere. Menor, minore, minor, minore. Posada, locanda, posada. Locanda, memoria. Memoria, memoria. Salario, stipendio. Salario, stipendio. Salario, stipendio. Salario, stipendio. Diczionario Difficile Difficile Peso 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 Balle Balle Valle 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 Tal Come Tal Come Tal Come Tal Come Subir Salire Subir Salire Subir Salire Subir Salire Extendido Molto diffuso Extendido Molto diffuso Extendido Molto Diffuso Informar Far sapere Informar Far sapere Informar Far sapere Informar Far sapere Imagen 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 Salario Stipendio Salario Stipendio Diccionario Dizionario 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 Difficil Difficile Difficil Difficile Peso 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 Valle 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 Tal Come Tal Come Subir Salire Subir Salire Extendido Molto diffuso Extendido Molto diffuso Informar Far sapere Informar Far sapere Imagen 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 Eléctrico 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 ELECTRICO CURIOSO CHEMAR BRUCIARE CHEMAR BRUCIARE CHEMAR BRUCIARE CHEMAR BRUCIARE TEMOR PAURA TEMOR PAURA TEMOR PAURA TEMOR PAURA BASTO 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 OBEDECER obbedire, obedecer, obbedire, obedecer, obbedire, obedecer, obbedire, preguntarse, meravigliarsi, preguntarse, meravigliarsi, preguntarse, meravigliarsi, preguntarse, meravigliarsi, bosche, foresta, bosche, foresta, bosche, foresta, bosche, foresta. Departamento, dipartimento, sobrina, nipote, sobrina, nipote, sobrina, nipote, sobrina, nipote, sobrina. nipote, elettrico, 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 curioso, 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 quemar, bruciare, quemar, bruciare, temor, paura, temor, paura, basto, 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 obedecer, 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 preguntarse, meravigliarsi, preguntarse, meravigliarsi, bosche, foresta. bosche, foresta, departamento, dipartimento, departamento, dipartimento, sobrina, nipote, preparar, preparare, preparar, preparare, preparar, preparare, preparare, interesar, interesse, interesar, interesse, interesar, interesse, interesar, interesse, real, effettivo, real, effettivo, real, effettivo. Revista Fisico Fisico Tarro Vaso Tarro Vaso Tarro Vaso Tarro Vaso En otra parte Altrove En otra parte Altrove incluso Jank incluso Jank Jank anche incluso anche sordo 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 ansioso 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 preparar preparare preparar preparare interessar interesse interessar interesse real effettivo real effettivo revista rivista revista rivista fisico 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 tarro vaso tarro vaso en otra parte altrove en otra parte altrove incluso hanke incluso hanke sordo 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 ansioso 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 comodo confortevole comodo Comodo, confortevole, comodo, confortevole. Fabrica, fabbrica, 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 fabbrica. Premio, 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 premio. Forma, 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 forma. forma porlo tanto perciò porlo tanto perciò porlo tanto perciò porlo tanto perciò juntado diffusione juntado diffusione juntado Diffusione Juntado Diffusione Accento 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 Todavia Ancora Todavia Ancora Todavia Ancora Todavia Ancora Hembra Femina Hembra Femina Hembra Femina Hembra Femina Piel Pelliccia Piel Pelliccia Piel Pelliccia Piel Pelliccia Comodo Confortevole Comodo Confortevole FABRICA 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 PREMIO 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 FOMA W tree Forma W tree Forma Por lo tanto, perciò, juntado, diffusione, juntado, diffusione, acento, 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 todavía, ancora, todavía, ancora, hembra, femina, hembra, femina, piel, pelliccia, piel, pelliccia, millón, milione, millón, millione, millón, millón, milione, ràpido, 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 mejor, Migliore Castillo Castello Castillo Castello Castillo Castello Castillo Castello Activo Attivo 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 Derretir Fusione Derretir Fusione Derretir fusione, derretir, fusione, minuscolo, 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 ensayo, tema, ensayo, tema, recogliere, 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 raccogliere, aventuras, avventura, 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 milione, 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 rapido, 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 mejor, migliore, castillo, castello, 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 attivo, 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 derretir, fusione, derretir, fusione, minuscolo, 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 tema, ensayo, tema, recogliere, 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 avventuras, avventura, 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 poco, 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 poco respiro respiración respiro costa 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 ley legge ley legge ley legge lei legge dos veces due volte dos veces due volte dos veces due volte dos veces due volte barro fango barro fango barro fango barro fango carrera gara carrera gara carrera gara carrera GARA POSSIBILLE MARZO MARZO CARRIL ROTAIA CARRIL ROTAIA CARRIL ROTAIA CARRIL ROTAIA POCO PO PO RESPIRACIÓN RESPIRO RESPIRACIÓN RESPIRO COSTA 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 LEY LEGGE LEY LEGGE DOS VECES DUE VOLTE DUE VOLTE DUE VOLTE BARRO FANGO FANGO BARRO FANGO CARRERA GARA CARRERA GARA POSIBLE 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 MARZO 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 CARRIL ROTAIA CARRIL ROTAIA SILENCIO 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 SILENZIO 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 EVITAR EVITARE EVITAR EVITARE EVITAR EVITARE EVITAR EVITARE WESO OSSO hueso romantico romantico peligro peligro concorso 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 darse cuenta de rendersi conto darse cuenta de rendersi conto bendecir benedire bendecir benedire bendecir benedire bendecir benedire timido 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 silenzio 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 evitare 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 hueso osso hueso osso romantico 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 peligro pericolo peligro pericolo doblez piegare doblez piegare concorso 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 darse cuenta de rendersi conto darse cuenta de rendersi conto bendecir benedire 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 timido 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 razón ragionare razón ragionare razón ragionare tecnologia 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 cuenco ciotola cuenco ciotola cuenco, ciotola, cuenco, ciotola, varios, vario, varios, vario, varios, vario, envolver, avvolgere, envolver, avvolgere, envolver, avvolgere, avvolgere, alcun lado, da qualche parte, alcun lado, da qualche parte, alcun lado, da qualche parte, realze, evidenziare, realze, evidenziare, realze, evidenziare, realze, realze, evidenziare, repoglio, cavolo, repoglio, cavolo, dividir, dividere, dividir, dividere, dividir, dividir, dividere, en lugar, anziché, en lugar, anziché, en lugar, anziché, en lugar, anziché, razón, ragionare, razón, ragionare, tecnología, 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 cuenco, ciotola, cuenco, ciotola, varios, vario, varios, vario, envolver, avvolgere, envolver, avvolgere, avvolgere, alcun lado, da qualche parte, alcun lado, da qualche parte, alcun lado, da qualche parte, realze, evidenziare, realze, realze, evidenziare, repoglio, cavolo, repoglio, cavolo, cavolo, dividir, dividere, dividir, dividere, dividere, en lugar, anziché, en lugar, anziché, en lugar, anziché, suelto, solto, suelto, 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 tortuga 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 annunziar annunciare annunciar annunciare relazione capitolo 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 amanecer alba amanecer alba amanecer alba valiente coraggioso valiente coraggioso valiente coraggioso valiente continuare continua continua continuare continua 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 perdonare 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 orar pregare orar pregare pregare orar pregare suelto sciolto suelto sciolto tortuga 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 tartaruga annunciar annunciare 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 Relazione Capitolo Amanecer Alba Valiente Coraggioso Valiente Coraggioso Continuar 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 Perdonar Perdonare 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 Orar Pregare Orar Pregare Lograr Raggiungere Lograr Raggiungere Lograr Raggiungere Lograr Raggiungere TAREA COMPITO TAREA COMPITO TAREA COMPITO TAREA COMPITO DISMINUCION DIMINUIRE DISMINUCION DIMINUIRE DISMINUCION DIMINUIRE DISMINUCION diminuire, alcance, scopo, alcance, scopo, alcance, scopo, alcance, scopo, apenas, quasi, suelo, suolo, suelo, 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 accidente, incidente, accidente, incidente, incidente, accidente, incidente, oportunidad, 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 maceta, pentola, maceta, pentola, maceta, pentola, maceta, pentola, il rispetto, rispetto, il rispetto, rispetto, lograr, raggiungere, lograr, raggiungere, tarea, compito, tarea, compito, disminución, diminuire, disminución, diminuire, alcance, scopo, alcance, scopo, alcance, scopo, apenas, quasi, apenas, quasi, suelo, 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 accidente, incidente, accidente, accidente, incidente, incidente, opportunità, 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 maceta, pentola, maceta, pentola, El respeto, rispetto, tiburon, squalo, tiburon, squalo, tiburon, squalo, tiburon, squalo. Mientras, mentre, mayor, anziano, mayor, anziano, mayor, anziano, mayor. Anziano, aumento, aumentare, aumento, aumentare. Aumento, aumentare, aumento, aumentare. Dentro, intro, dentro, intro, dentro, intro. Pacchete, pacco, pacchete, pacco. Cellula, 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 cellula. Sala, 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 sala. Frontera, confine. Frontera, confine. Frontera, confine. Frontera, confine. Excepto, trane. Excepto, trane. Excepto, trane. Excepto, trane. Tiburon. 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 Squalo. Mientras. Mentre. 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 Anziano. Mayor. Anziano. aumento, aumentare, aumento, aumentare, dentro, entro, dentro, entro, pacchete, pacco, pacchete, pacco, cellula, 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 sala, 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 frontera, confine, frontera, confine, excepto, tranne, excepto, tranne, despertar, svegliare, despertar, svegliare, despertar, svegliare, riqueza, ricchezza, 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 riquezza, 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 riquezza necessario Linguaggio Sforzo Sforzo Protegere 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 Proteggere Funzionar Operare Funcionar Operare Funcionar Operare Asistir Asistere Asistir Asistere Despertar Svegliare Despertar Svegliare Ricchezza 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 Tender Tendre Tender Tendre Necesario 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 Sforz Sforzo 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 Protegher Proteggere Protegere Protegger Proteggere Funcionare. Operare. Funcionare. Operare. Asistire. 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 Personalizado. Costume. Trattare. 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 Marca. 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 Tormenta. Tempesta. Tormenta. Tempesta. Tormenta. Tempesta. Tormenta. Tempesta. Produce. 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 Relativo Parente Relativo Parente Relativo Parente Relativo Parente Ver Vista Ver Vista Ver Vista Ver Vista Quadro Telaio Quadro Telaio Quadro Telaio Quadro Telaio Basura Spezzatura Basura Spezzatura Basura Spezzatura Basura Spezzatura Rango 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 Personalizado Costume Personalizado Costume Trattar Trattare Trattar Trattare Marca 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 Tormenta Tormenta Tempesta Tormenta Tormenta Tempesta Tempesta Produce Produrre Produce Produrre Produrre Relativo Parente Relativo Parente Parente Ber Vista Ber Vista Quadro Telaio Quadro Telaio Basura Spezzatura Basura Spezzatura Rango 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 Celebrar Celebrare Celebrar Celebrare Celebrar Celebrare Celebrare Clima Reducir Redurre Reducir Redurre Reducir Redurre Reducir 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 Comunicar Comunicare Deprimido Depresso Deprimido Depresso Deprimido Depresso Deprimido Depresso Despierto Sveglio Despierto Sveglio Despierto Sveglio, despierto, sveglio, hilo, filo, hilo, filo, hilo, filo, decidere, decidere, decidere. Decidir, decidere, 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 entrada, ingresso, entrada, ingresso, felebrar, celebrare, felebrar. celebrare, clima, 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 reducir, ridurre, alabanza, lode, alabanza, lode. Comunicar, comunicare, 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 comunicare. Deprimido, depresso, deprimido, depresso. Despierto, despierto, sveglio, despierto, sveglio, hilo, filo, decidir, decidere, decidere. Entrada, ingresso, entrada, ingresso. Amfitrion, hospite. Amfitrión Hospite Ruta Itinerario Modelo Modello Proposito Scopo Grosero Maleducato Grosero Maleducato Grosero Grosero Maleducato Piccante Speziato Piccante Speziato Piccante Speziato Piccante Speziato Tapa Coperchio Tapa Coperchio Tapa Coperchio Tapa Coperchio Decepcionado Deluso Carità Carità Explique Spiegare Explique Amfitrion Ospite Ruta Itinerario Modelo Modello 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 Proposito Scopo Proposito Scopo Grossero Maleducato Grossero Maleducato Piccante Speziato Piccante Speziato Tapa Coperchio Tapa Coperchio Decepcionado Deluso Decepcionado Deluso Caridad Caridad Carità Carità Explique Spiegare Explique Spiegare Impression Impressionare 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 moltiplicare risultato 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 Alma Anima Alma Anima Alma Anima Alma Anima Sujetar Allacciare Sujetar Allacciare Sujetar Allacciare Sujetar Allacciare Todo Totale Todo Totale Todo Totale Todo Totale Proporzionar Fornire Proporzionar Fornire Proporzionar Fornire Proporzionar Fornire Reparar Riparazione Reparar Riparazione Reparar Riparazione Reparar Riparazione Curva. Piegare. Curva. Piegare. Curva. Piegare. Curva. Piegare. Comunità. Impressionare. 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 Multiplicare. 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 Risultato. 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 alma, anima, alma, anima, sujetar, allacciare, sujetar, allacciare, todo, totale, todo, totale, proporzionar, fornire, proporzionar, fornire, reparar, riparazione, reparar, riparazione, curva, piegare, curva, piegare, comunidad, comunità, comunidad, comunità, plano, piatto, plano, piatto, plano, piatto, grabar, disco, grabar, disco, grabar, disco, grabar, disco, pertenecerà, appartenere, pertenecerà, appartenere, pertenecerà, appartenere, pertenecerà, appartenere, valor, di valore, valor, di valore, valor, di valore, valor, di valore, crear, creare, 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 Remuovere ritirar rimuovere ritirar rimuovere anche anche si anche anche si anche anche si anche anche se completar completare completar completare completar completare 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 Experimentare Parecer Sembrare Parecer Sembrare Parecer Sembrare Parecer Sembrare Plano Piatto Plano Piatto Gravar Disco Gravar Disco Pertenecerà Appartenere Pertenecerà Appartenere Valor Di valore Valor Di valore Creare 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 Retirar Rimuovere Retirar Rimuovere Aunque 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 si Aunque Aunque si Completar Completare Completar Completare Experimentare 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 Parecer Sembrare Parecer Sembrare sembrare, confundir, confuso, confundir, confuso, confundir, confuso. nombrar, nominare, nombrar, nominare, nombrar, nominare, nombrar, nominare. MÉDICO RETRASAR RITARDO RETRASAR RITARDO RETRASAR RITARDO RETRASAR ritardo prezio prezzo prezio prezzo prezio prezzo prezio prezzo enterrar ESEPELLIRE, ENTERRAAR ESEPELLIRE, ENTERRAAR seppellire, enterrar, seppellire, experiencia, esperienza, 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 hasta que, fino, quejar, lamentarsi, quejar, lamentarsi, quejar, lamentarsi, quejar, lamentarsi, considerar, considerare, considerar, considerare, considerare, confundir, confuso, confundir, confuso, nombrar, nominare, nombrar, nominare, medico, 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 retrasar, ritardo, retrasar, ritardo, prezio, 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 enterrar, seppellire, enterrar, seppellire, experiencia, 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 hasta que, fino, hasta que, fino, quejar, lamentarsi, quejar, lamentarsi, considerar, considerare, considerar, considerare, considerare, palillo, bacchette, palillo, bacchette, bacchette, exprimire, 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 Empresa Azienda A pesar de que Tarifa Vota Tarifa Vota Tarifa Vota Tarifa Vota Préstamo Prestito Préstamo Prestito Prestamo Prestito Prestamo Prestito Almoada Almoada Cushino Intercambiar Scambio Intercambiar Scambio Intercambiar Scambio intercambiar scambio admitir ammettere admitir ammettere admitir ammettere admitir ammettere palillo baquete palillo baquete exprimir esprimere exprimir esprimere documento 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 empresa azienda empresa azienda a pesar de que se bene a pesar de que se bene tarifa vuota tarifa vuota prestamo prestito prestamo prestito almohada cuscino almohada cuscino intercambiar scambio intercambiar scambio admitir ammettere admitir ammettere fluir flusso fluir flusso fluir flusso fluir flusso más bien piu tosto más bien piu tosto más bien más bien piu tosto tesoro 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 Acqueredo. Affare. Compartir. Condividere. Compartir. Condividere. Compartir. Condividere. Compartir Condividere Competir Competere Competir Competere Competir Competere Competir Competere Engagnar Inganare Engagnar Inganare Engagnar ingannare servire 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 complejo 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 fluir flusso fluir flusso más bien piuttosto más bien piuttosto tesoro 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 empleado impiegato empleado acuerdo affare acuerdo affare compartir condividere compartir condividere competir competere competir competere engañar ingannare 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 servir servire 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 complejo complesso complejo complesso daño danno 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 emision emissione realifar eseguire realifar sentido senso apuesta scommessa avergonzado si vergogna avergonzado si vergogna avergonzado si vergogna complicato deliberar deliberato deliberar deliberato deliberar deliberato pari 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 igual pari emozionado eccitato emozionado eccitato emozionado eccitato emozionado eccitato danno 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 emission trasmissione emission trasmissione realizar eseguire realizar eseguire sentido senso sentido senso apuesta scommessa apuesta scommessa avergonzado si vergogna avergonzado si vergogna complicado complicato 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 deliberar deliberato deliberar deliberato Igual Pari Igual Pari Emozionado Eccitato Emozionado Eccitato Pildora Pillola Pillora Pillola Pillora Pillola Pillora Pillola Cargar Carica Cargar Carica Cargar Carica Cargar Carica Signor Signore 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 Conversazione Soldato soldato espazio espazio mordedura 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 mordere contacto hoja foglio hoja foglio hoja foglio prensa stampa stampa prensa stampa prensa stampa pildora pildola pildora pildola cargar carica cargar carica carica señor signore signor signore conversación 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 soldado soldado soldato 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 espazio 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 mordedura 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 mordere mordedura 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 mordere prensa, stampa, ancio, amupio, ancio, amupio, ancio, amupio, tenere exito, avere successo, tener exito, avere successo, tener exito, avere successo, tener exito, avere successo, mediante, attraverso, mediante, attraverso, mediante, attraverso, mediante, attraverso, Capitano Robar Rubare Robar Rubare Robar Rubare Robar Rubare Alla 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 Encanto Fascino Encanto Fascino Encanto Fascino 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 Ejercito EJERCITO TRUENO TENER ESSITO AVERE SUCCESSO TENER ESSITO AVERE SUCCESSO MEDIENTE ATTRAVERSO MEDIENTE CAPITAN CAPITANO CAPITANO ROBAR RUBARE ROBAR RUBARE ALA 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 DELICITO TRUENO DELICITO DELICITO SCOPRIRE PROMESA PROMETTERE PROMESA PROMETTERE PROMESA PROMETTERE GIGANTE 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 PEREZOSO PIGRO PEREZOSO PIGRO NERVIOSO nervoso nervioso nervoso nervioso nervoso nervioso nervoso multitud folla multitud folla multitud folla multitud folla MUEBLE MOBILIA MUBLE MOBILIA AMOBLE MOBILIA MUEBLE MOBILIA ENFERMEDAD MALATÍA ENFERMEDAD MALATÍA ENFERMEDAD MALATÍA ENFERMEDAD malattia nido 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 a no ser que salvo que a no ser que salvo que descubrir scoprire descubrir scoprire promesa promettere promesa promettere gigante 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 perezoso pigro perezoso nervioso nervoso nervioso nervoso multitud folla multitud folla mueble mobilia mueble mobilia enfermedad malattia enfermedad malattia nido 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 oceano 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 Quizás Forse Quizás Forse Quizás Forse Quizás Forse Isla Isola Isla Isla Isola Isla Isola Graduado Diplomato Graduado Diplomato Graduado Diplomato Graduado Diplomato Alcalde sindaco, alcalde, sindaco, alcalde, sindaco, alcalde, sindaco. raiz, radice, tonto, muto, tonto, muto, tonto, muto, tonto. muto, aparecer, aparire, aparecer, aparire, arena, sabbia, arena, sabbia, arena, sabbia, revisión, revisione, revisión, revisione, oceano, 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 quizás, forse, quizás, forse, isla, isola, isla, isola, graduado, diplomato, graduado, diplomato, alcalde, sindaco, alcalde, sindaco, raiz, radice, raiz, radice, tonto, muto, tonto, muto, aparecer, aparire, aparecer, aparire, arena, sabbia, arena, sabbia, problema, guayo, problema, guayo, problema, guayo, problema, guayo, problema, guayo, cerrar, chiuso, cerrar, chiuso, cerrar, chiuso, cerrar, chiuso, cerrar, chiuso, cerrar, chiuso, pelea litigare dormido addormentato dormido addormentato dormido addormentato dormido addormentato lavanderia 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 disparare superficie crudo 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 ducha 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 problema, guaio, problema, guaio, serrar, chiuso, serrar, chiuso, pelea, litigare, pelea, litigare, dormido, addormentato, dormido, addormentato, lavanderia, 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 planeta, pianeta, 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 disparare, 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 superficie, superficie, e superfice, crudo, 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 doccia, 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 costo red netto red netto red netto red netto huésped ospite huésped ospite huésped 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 ospite palacio palazzo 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 palacio palazzo publico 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 PÚBLICO PÚBLICO ENCONTRA CONTRO ENCONTRA CONTRO ENCONTRA CONTRO ENCONTRA CONTRO DE ACUERDO A SECUNDO DE ACUERDO A SECUNDO DE ACUERDO A SECONDO DE ACUERDO A SECONDO DEUDA DEBITO DEUDA DEBITO DEUDA DEBITO DEUDA DEBITO CULPA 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 REGALO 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 costo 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 red netto red netto huésped hospite huésped hospite palacio palazzo palacio palazzo público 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 en contra contro en contra contro de acuerdo a secundo de acuerdo a secundo deuda debito deuda debito culpa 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 regalo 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 templado unita templado, unita templado, unita templado, unita. pegar, incolla, pegar, incolla, pegar, incolla, pegar, incolla sacudir, scuotere, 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 scuotere. scuotere, objetimo, bersaglio, adulto, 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 rama, ramo, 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 desierto, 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 desierto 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 justa justo justa justo justa justo justa justo grado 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 instante templado mite templado mite pegar incolla pegar incolla sacudir scuotere sacudir scuotere objetivo bersaglio adulto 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 rama ramo rama ramo desierto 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 justa giusto justa giusto grado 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 grito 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 gusto Assessorar Consigliare Assessorar Consigliare Assessorar Consigliare Assessorar Consigliare Calma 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 Diablo Diavolo Diablo Diavolo Diablo fallare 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 grammatica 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 internazionale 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 estado animico umore estado animico umore camino sentiero gritar gritar grido gusto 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 assessorar consigliare assessorar consigliare calma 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 diablo diabolo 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 fallar fallire fallar fallire grammatica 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 internazionale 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 estado animico, umore, estado animico, umore, paz, pace, paz, pace, paz, pace, paz, pace. Sencillo, semplice, impuesto, imposta, impuesta, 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 impuesto impusta temeroso impaurito temeroso impaurito temeroso impaurito temeroso impaurito Cancelar. Annulla. Saludar. Salutare. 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 Introducire. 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 In tab Administration. Movimento. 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 Movimiento. movimento, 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 soltero, singolo, soltero, singolo, soltero, singolo, cosa, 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 paz, pace, paz, pace, sencillo, semplice, impuesto, impuesta, impuesta, temeroso, impaurito, temeroso, impaurito, cancelar, anula, cancelar, anula, saludar, salutare, saludar, salutare, introducir, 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 movimento, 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 soltero, singolo, soltero, singolo, cosa, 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 cavar, scavare. cavare compagnio compañero, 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 tienda de comestibles, droguería, tienda de comestibles, droguería, tienda de comestibles, droguería, tienda de comestibles, droguería, plantar, ferro, plantar, ferro, plantar, ferro, plantar, ferro, ugna, chiodo, ugna, chiodo, ugna. chiodo, lastima, pietà, lastima, pietà, lastima, pietà, lavabo, lavello, lavabo, lavello, lavabo, herramienta, strumento, herramienta, strumento, herramienta, strumento, herramienta, strumento, Teccio Soffitto Teccio Soffitto Dozena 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 Cavar Scavare Cavare, scavare, compañero, compagno, compañero, compagno, tienda de comestibles, drogueria, tienda de comestibles, drogueria, planchar, ferro, planchar, ferro, uña. Chiodo, uña, chiodo, lastima, pietà, lastima, pietà, lavabo, lavello, lavabo, lavello, herramienta, strumento, herramienta, strumento, teccio, soffitto, teccio, soffitto, dozena, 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 it, articolo, it, articolo, it, articolo, it, articolo, estrecho, stretto, estrecho, stretto, estrecho, stretto, estrecho, stretto, stretto, veneno, veleno, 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 veneno, veleno, veleno, sitio, posto, sitio, posto, sitio, posto, sitio, posto, además, ademais farmaco droga vuelo vuelo guida guida articolo it articolo estrecho estrecho veneno veneno sitio posto ademais anche anche cerimonia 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 farmaco droga farmaco droga vuelo vuelo guia guida guida nazione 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 popolazione situazione 運icks SITUAZIONE COMMERZIO ENTRETENER DIVERTIRE ENTRETENER PERSONAJE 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 DURANTE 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 INUNDAR ALLUVIONE INUNDAR ALLUVIONE INUNDAR ALLUVIONE ABITO ABITUDINE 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 ABITO ABITUDINE Salir Partire Armada Marina militare Armada Marina militare Armada Poblazion Popolazione Situazion SITUACIÓN SITUACIÓN COMERCIO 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 ENTRETENER DIVERTIRE ENTRETENER DIVERTIRE PERSONAJE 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 DURANTE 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 INUNDAR ALLUVIONE INUNDAR ALLUVIONE ABITO ABITUDINE ABITO ABITUDINE SALIR PARTIRE SALIR PARTIRE ARMADA MARINA MILITARE ARMADA MARINA MILITARE POLVO POLVERE POLVO POLVERE POLVO POLVERE POLVO HABILIDAD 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 UNIFORME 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 farina Harina Farina Harina Farina Harina Farina Encargarse de Manilla Encargarse de Manilla Encargarse de Manilla Encargarse de Manilla Longitud Lunghezza Vecino Vicino di casa Vecino Vicino di casa Vecino Vicino di casa Vecino Vecino Vicino di casa Preferir Preferire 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 Esclavo Schiavo Esclavo Schiavo Esclavo Schiavo Esclavo Schiavo Polvo Polvere Polvo Polvere Habilidad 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 Uniforme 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 Angulo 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 Harina Farina Harina Farina Encargarse de Manilla Encargarse de Manilla Longitud Lunghezza Longitud Lunghezza Vecino Vicino di casa Vecino Vicino di casa Preferir Preferire Preferir Preferire Esclavo Schiavo Esclavo Schiavo Unidad Unit Unidad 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 equilibrar equilibrio Equilibrio Atenzione Messa a fuoco Atenzione Messa a fuoco Ocurrir A cadere Ocurrir A cadere Ocurrir A cadere Ocurrir A cadere Nivel Livello Nivel Livello Nivel Livello Nivel Livello Ninguno Ne Ninguno Ne Ninguno Ne Ninguno Ne Direttor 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 De Escuela Direttor irritating Learning resbalon scivolare universo Universo Univad Unità Equilibrar Equilibrio Equilibrar Equilibrio Aguila Aquila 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 Attenzione Messa a fuoco Attenzione Messa a fuoco Occurrir Accadere Occurrir Accadere Nivel Livello Nivel Livello Ninguno Né Ninguno Né Director de Scuela Principale Director de Scuela Principale Resvalon Scivolare Resvalon Scivolare Universo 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 Barbero Barbiere Barbero Barbiere Barbero Barbiere Barbero Barbiere pista, traccia, codo, gomito codo, gomito fuerza, vigore fuerza, vigore cielo, paradiso cielo, paradiso cielo, paradiso cielo, paradiso probable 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 Probabile Cabecear Cenno Cabecear Cenno Cabecear Cenno Cabecear Cenno Principio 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 Fumar Fumo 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 Fumar Fumo Fumo Superior Superiore superior, superiore, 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 barbero, barbiere, barbero, barbiere, pista, traccia, pista, traccia, codo, gomito, codo, gomito, fuerza, vigore, fuerza, vigore, cielo, paradiso, cielo, paradiso, probable, probabile, probable, probabile, cabecear, cenno, cabecear, cenno, principio, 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 fumar, fumo, fumar, fumo, superiore, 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 carbone, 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 elemento, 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 elemento pronostico previsione pronostico previsione pronostico previsione pronostico previsione storia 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 lista elenco lista elenco lista elenco lista elenco trastornato irritato trastornato irritato trastornato irritato basic di base basic di base basic di base basic di base comune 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 altro mas altro mas altro exterior straniero exterior straniero exterior straniero exterior straniero carbon carbone carbon carbone elemento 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 pronostico previsione pronostico previsione storia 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 lista elenco lista elenco trastornado irritato trastornado irritato basic di base basic di base comune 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 mas altro mas altro exterior extrañiero exterior extrañiero agujero buco agujero buco agujero buco agujero buco ricordar ricordare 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 darse cuenta darse cuenta aviso darse cuenta aviso darse cuenta società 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 útil útil abajo sotto abajo sotto abajo sotto sotto correcto correcta correcto correcta correcto correcta correcto correcta envidia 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 bloquear cerratura bloquear cerratura bloquear cerratura bloquear cerratura novela romanzo novela romanzo novela romanzo novela romanzo agujero buco agujero buco recordar recordar recordare recordar recordare darse cuenta avviso darse cuenta avviso società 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 útil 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 abajo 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 sotto correcto correcta correcto correcta envidia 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 blockear blockear serratura blockear serratura novela romanzo novela romanzo papel ruolo papel ruolo papel ruolo papel ruolo especial speciale especial speciale speciale especial especial speciale victoria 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 junto a acanto junto a acanto junto a acanto junto a acanto algodon, cotone Fortuna Fortuna Salto Lupolo Salto Lupolo Salto Lupolo Salto Lupolo Principal Principale Principale Principal Principale, Principal, Principale, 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 Noez, Noche, Noez, Noche, Noez, Noche, Fila, Riga, Fila, fila, riga, fila, riga, fila, riga, papel, ruolo, papel, ruolo, especial, speciale, especial, speciale, victoria, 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 junto a, accanto, junto a, accanto, algodón, cotone, algodón, cotone, fortuna, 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 salto, luppolo, salto, luppolo, principal, principale, principal, principale, nuez, noche, nuez, noche, fila, riga, fila, riga, paso, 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 paso Passo, Pueblo, Villaggio, Pueblo, Villaggio, Pueblo, Villaggio, Pueblo, Villaggio, Más Allá, Aldilà, Más Allá, Aldilà, Más Allá, Al di là? Más allá. Al di là? Pareja. Coppia. Pareja. Coppia. Evento. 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 Congelare. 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 Sin embargo, pero Masculino Maschio Masculino Maschio Masculino Masculino Maschio Masculino Maschio Offerta Offrire Offerta Offrire Offerta Offrire Offerta Offrire Frotar Strofinare Frotar Strofinare Frotar Strofinare Frotar Strofinare Paso Passo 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 Pueblo Pueblo Villaggio Pueblo Villaggio Más allá Aldilá Más allá Aldilá Pareja Pareja Coppia Pareja Coppia Evento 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 Congelare Sin embargo Però Masculino Maschio Maschio Offerta Offrire Offrire Frottar Strofinare Frottar Strofinare Quenta Conto Quenta Quenta Conto Quenta Conto Excitar Eccitare Excitar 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 Excitare Gananzia Guadagno Gananzia Guadagno Gananzia Guadagno Gananzia Guadagno Immagina Immaginare Immagina Immaginare Immagina Immaginare Immagina Immaginare Maniera Orden Seguro Huelga Siopero Cultivo Raccolto Cultivo Raccolto Cultivo Raccolto Cultivo Raccolto Quenta Conto Quenta Conto Excitar Eccitare Gananzia Guadagno Gananzia Guadagno Imagina Imaginare Imagina Imaginare Maniera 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 Orden Ordine Orden Ordine Seguro Sicuro Seguro Sicuro Huelga Huelga Sciopero Huelga Sciopero Trigo Grano Trigo Grano Cultivo Raccolto Cultivo Raccolto Egercizio Esercizio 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 Breccia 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 Divario Breccia Divario Breccia Divario Importante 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 casar sposare casar sposare casar sposare casar sposare proprio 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 salvar salvare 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 tema soggetto tema soggetto tema soggetto tema soggetto quando ogni volta quando ogni volta quando ogni volta quando ogni volta soplo soffio soplo soffio soplo soffio soplo soffio existe esistere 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 Divario Importante Casar Sposare Proprio Salvar Salvare Salvare Tema Soggetto Tema Soggetto Quando Ogni volta Quando Ogni volta Soplo Soffio Soplo Soffio Esiste Esistere Esiste Esistere Reunir Raccogliere Reunir Raccogliere Reunir Raccogliere Reunir Incrementare Incrementare Aumentare incrementar, aumentare, incrementar, aumentare, partito, incontro, partito, incontro, partito, incontro, partito, incontro, dolore, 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 secreto, segreto, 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 summa, somma bomba bomba muerto muerto indipendente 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 riunir raccogliere riunir raccogliere incrementar aumentare incrementare aumentare partito incontro partito incontro dolore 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 secreto segreto secreto secreto suma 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 bomba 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 muerto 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 comida pasto perdon perdona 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 cola coda cola coda cola coda cola coda sabiduria saggezza sabiduria saggezza sabiduria saggezza sabiduria saggezza acido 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 causa depender dipendere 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 sovra busta sovra busta sovra Busta Sobre Busta Culpable Colpevole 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 Conferenza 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 Conferenzia Conferenza Conferenzia Conferenza Comida Pasto Comida Pasto Perdon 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 Cola Coda Cola Coda Sabiduria Saggezza Sabiduria Saggezza Acido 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 Por qué Causa Por qué Causa Depender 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 Dependere Sobre Busta Sobre Busta Culpable Culpable Colpevole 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 Conferenzia Conferenza Conferenzia Conferenza Dovere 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 Trimestre Sincero Admirare Admirare Reto Sfida Describir Describere Describir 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 Ambiente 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 ambiente, colgar, appendere, colgar, appendere, colgar, appendere, colgar, appendere. superare, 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 raramente, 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 raramente. raramente, deberia, dovere, deberia, dovere, trimestre, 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 sincero, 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 admirar, admirare, admirare, reto, sfida, reto, sfida, describir, descrivere, describir, descrivere, ambiente, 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 colgar, appendere, colgar, appendere, superar, superare, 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 raramente, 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 leve, leggero, leve, leggero, leve, leggero. Tradizione Vantaggio Ciudadano Cittadino Exacto Exacto Porto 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 Lógico Logico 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 Palido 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 Recibir Ricevere Transporter Mezzi di trasporto Transporte Mezzi di trasporto Transporte Mezzi di trasporto Transporte Mezzi di trasporto Leve Leggero Leve Leggero Tradizione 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 Ventaja Vantaggio Ventaja Vantaggio Ciudadano Cittadino Ciudadano Cittadino Exacto Esatto Exacto Esatto Puerto Puerto Porto Puerto Porto Lógico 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 Pallido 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 Recibir Ricevere Recibir families ricevere transporte mezzi di trasporto transporte mezzi di trasporto permitir permettere permitir permettere permitir permettere permitir permettere comparar confrontare comparar confrontare comparar confrontare comparar confrontare dedicar dedicare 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 tacon tacco tacon tacco tacon tacon tacco pulmon polmone pulmon polmone pulmon polmone pulmon polmone paciente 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 region regione region regione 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 Resolvere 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 Confianza fiducia, confianza, fiducia, confianza, fiducia, confianza, fiducia, cantirà, quantità, quantità, permitir, permettere, permettere, comparar, confrontare, comparar, confrontare, dedicare, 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 tacón, tacco, tacón, tacco, pulmón, polmone, paciente, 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 región, regione, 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 resolver, risolvere, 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 confianza, fiducia, confianza, fiducia, cantidad, quantità, cantidad, quantità, componer, comporre, componer, comporre, componer, comporre, componer, componer, comporre, differente, diverso, differente, diverso, altamente, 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 gestionar, gestire gestire gestionar gestire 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 perfetto perfezionare perfetto Perfezionare, Perfetto, Perfezionare, Perfetto, Perfezionare, Lamentar, Rimpiangere, Lamentar, Rimpiangere, Lamentar, Rimpiangere, Dolorido, dolorante, dolorido, dolorante, dolorido, dolorante, dolorido, dolorante. GEN SUPRA GEN SUPRA GEN SUPRA GEN SUPRA ANTEPASADO ANTENATO ANTEPASADO ANTENATO ANTEPASADO ANTENATO antepasado, antenato, concentrado, concentrarsi, concentrado, concentrarsi, concentrado, concentrarsi, componer, comporre, componer, comporre, diferente, diverso, altamente, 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 gestionar, gestire, gestionar, gestire, perfetto, perfezionare, perfetto, perfezionare, lamentar, rimpiangere, lamentar, rimpiangere, dolorido, dolorante, dolorido, dolorante, en, sopra, en, sopra, antepasado, antenato, antepasado, antenato, concentrado, concentrarsi, concentrado, concentrarsi, fiebre, febbre, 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 alquiler, asumere, alquiler, asumere, alquiler, asumere, masivo, masicho, masivo, masicho, masivo, periodo, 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 permanecer rimanere permanecer rimanere permanecer rimanere permanecer rimanere Ordinare. Vano. Vano. Applicare. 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 Aplicare. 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 Alquiler. Assumere. Masivo. Masiccio. Masivo. Masiccio. Periodo. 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 Permanecer. Rimanere. Permanecer. Rimanere. Ordenare. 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 Vano. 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 Aplicar. Aplicare. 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 Conectar. Collegare. Conectar. Collegare. Desaparecer. Scumparire. Desaparecer. Scumparire. Figura. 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 Santo. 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 Medicina. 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 medicina permiso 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 risposta rispondere risposta rispondere risposta rispondere risposta rispondere agrio aspro agrio aspro agrio aspro agrio aspro discutir discutere discutire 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 desastre, disastro, desastre, disastro, desastre, disastro, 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 aficionado, affettuoso, affizionado, menzionar, citare, menzionar, citare, menzionar, citare, menzionar, citare, figura, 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 santo, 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 medicina, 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 permiso, permesso, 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 rispuesta, rispondere, rispondere, agrio, aspro, agrio, aspro, discutir, discutere, discutir, discutere, desastre, disastro, desastre, disastro, aficionado, affettuoso, affizionado, affettuoso, menzionar, citare, menzionar, citare, placer, piacere, placer, piacere, placer, piacere, placer, piacere, informe, rapporto, informe, rapporto, informe, rapporto, personale, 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 bariare, variare, Variare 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 Cliente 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 Destruir distruggere, distruir, distruggere, distruir, distruggere, distruir, distruggere, exportar, esportare, exportar, esportare, exportar, esportare, prisa, fretta, prisa, fretta, perdita, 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 perd Passeggeri, placer, piacere, placer, piacere, informe, rapporto, informe, rapporto, personal, personale, personal, personale. Variare, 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 cliente, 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 destruir, distruggere, destruir, distruggere, exportar, exportare, exportare. Esportare, prisa, fretta, prisa, fretta, perdita, perdita, perdita. Passagero, passeggeri, passagero, passeggeri. Riforma, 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 riforma. Sólido, solino, solido, solido, solino. Tendencia, tendenza, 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 tendenza. Ayudar, assistere, ayudare, assistere, ayudare, assistere. Consistere, consistere, consistere. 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 módulo, formar, módulo, ingresos, reddito, ingresos, reddito, ingresos, reddito, ingresos, reddito. mensaje, messaggio, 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 contaminar, inquinare, contaminar, inquinare, contaminar, inquinare, inquinare, estenario, palcoscenico, estenario, palcoscenico, estenario, palcoscenico, estenario, palcoscenico, riforma, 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 solido, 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 tendencia, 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 tendenza, AYUDAR ASSISTERE AYUDAR ASSISTERE CONSISTERE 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 FORMAR MÓDULO FORMAR MÓDULO INGRESOS RÉDITO MENSAJE MESSAGIO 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 CONTAMINAR INQUINARE CONTAMINAR INQUINARE ESCENARIO PALCOSCENICO ESCENARIO PALCOSCENICO VIOLENTO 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 INTENTO tentativo, intento, contiene, contenere, contiene, contenere, contiene, contenere, contiene, contenere, insistir, insistere, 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 militare, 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 cautio, gomma da cancellare, cautio, gomma da cancellare, acero, acciaio, acero, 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 votar, votazione, votar, votazione, votar, votazione, votar, votazione, autore, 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 contraste, contrasto, contraste, contrasto, contraste, contrasto, violento, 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 Intento. Tentativo. Intento. Tentativo. Contiene. Contenere. Contiene. Contenere. Insistir. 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 Insistere. Militar. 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 Acero. Acciaio. Votar. Votazione. Votar. Votazione. Autore. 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 Contraste. Contrasto. Contraste. Contrasto. Intentar. Avere intenzione. Intentar. Avere intenzione. Intentar. Avere intenzione. Intentar. Avere intenzione. Musculo. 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 verter, versare, verter, versare, verter, versare, verter, versare. Programmar, programma, cintura, vita, cintura, vita, cintura, vita, cintura, vita, cintura. vita, bahia, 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 bahia. Bahia, Bahia, crimen, crimine, crimen, crimine, crimen, crimine, ganar, guadagnare, ganar, guadagnare, ganar. guadagnare, ganar. guadagnare, misterio, mistero, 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 silbetario, segretario, segretario. segretario intentar avere intenzione muscolo verter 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 programmar programma programma cintura vita cintura vita bahia bahia crimen crimine crimen crimine ganar guadagnare ganar guadagnare misterio mistero misterio mistero secretario segretario segretario suministro fornitura suministro fornitura suministro fornitura suministro fornitura deambular deambular vagare deambular vagare deambular vagare amargo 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 editar modificare asustar spaventare asustar spaventare asustar spaventare asustar spaventare inventar inventare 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 Progetto Sezione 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 Golondrina Ingoiare Golondrina Ingoiare Golondrina Ingoiare Golondrina Ingoiare suministro, fornitura, suministro, fornitura, deambular, vagare, deambular, vagare, amargo, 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 editar, modificare, editar, modificare, asustar, spaventare, inventar, inventare, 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 nativo, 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 progetto, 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 seczion sezione seczion sezione golondrina ingoiare golondrina ingoiare avvertir avvisare avvertir avvisare avvertir avvisare avvertir, avvisare, cultura, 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 cultura. effetto combustible carburante combustible carburante implicar coinvolgere implicar coinvolgere implicar implicar coinvolgere naturaleza natura naturaleza natura naturaleza natura propiedad propietà propiedad propietà propietà seleccionar selezionare jurare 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 residuos rifiuto residuos rifiuto residuos rifiuto residuos rifiuto advertir avvisare advertir avvisare cultura cultura effetto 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 combustibile carburante combustibile carburante implicar coinvolgere implicar coinvolgere naturaleza natura naturaleza natura propietà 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 rifiuto, pedir prestato, prendere un prestito, derrota, las confitta, derrota, las confitta, derrota, la sconfitta, derrota, la sconfitta, eleggere, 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 funzione, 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 fun Gioielli. Coglieria. Gioielli. Casi. Quasi. Casi. Quasi. Casi. Quasi. Casi. Quasi. Orgulloso. Orgoglioso. Orgulloso. Orgoglioso. Orgulloso. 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 Grave. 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 Arma. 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 Arma Breve Pedir prestado Prendere in prestito Pedir prestado Prendere in prestito Derrota La sconfitta Derrota La sconfitta Electo Eleggere Electo Eleggere Funzione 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 Coglieria Gioielli Coglieria Gioielli Casi Quasi Casi Quasi Orguglioso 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 Grave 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 Arma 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 Breve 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 Defender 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 Financiar Fondo Financiar Fondo Financiar Fondo Financiar Fondo Articulación Comune Articulación Comune Articulación Comune Articulazione comune Provar Dimostrare Provar Dimostrare Provar Dimostrare Provar Dimostrare Sombra Ombra Sombra Ombra Sombra Ombra Sombra Ombra Garganta Gola Garganta Gola Garganta Gola Garganta Gola Giorar Piangere Giorar Piangere Giorar Piangere Giorar Piangere Capaz Capace Capaz Capace Capaz Capace Capaz Capace La licenziatura Grado La licenziatura Grado La licenziatura Grado La licenziatura Grado Defender Difendere Defender Difendere ELECTRONICA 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 FINANCIAR FONDO FINANCIAR FONDO ARTICULACIÓN COMUNE ARTICULACIÓN COMUNE PROBAR DIMOSTRARE PROBAR DIMOSTRARE SOMBRA Ombra SOMBRA Ombra GARGANTA GOLA GOLA GOLAR PIANGERE GOLAR PIANGERE CAPAZ CAPAZE CAPAZ CAPAZE LA LICENZIATURA GRADO LA LICENZIATURA GRADO EMPLEAR EMPLEAR IMPIEGARE EMPLEAR IMPIEGARE EMPLEAR IMPIEGARE EMPLEAR IMPIEGARE EMPIEGARE CASTIGAR punire castigar punire castigar punire castigar punire en todo per tutto en todo per tutto en todo per tutto in tutto, per tutto. Sussurro, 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 Capacità, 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 Capacidad. Capacità. Demanda. Richiesta. Demanda. Richiesta. Demanda. Richiesta. Animar. Incoraggiare. Animar. Incoraggiare. Animar. Incoraggiare. Animar. Incoraggiare. Generazione. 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 Dirigir. Condurre. Dirigir Condurre Dirigir Condurre Dirigir Condurre Opinione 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 Emplear impiegare, emplear, impiegare, castigar, punire, castigar, punire, en todo, per tutto, en todo, per tutto. Susurro, capacità, demanda, richiesta, animar, incoraggiare, animar, incoraggiare, generazione, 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 dirigir, condurre, dirigir, condurre, opinión, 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 opinióne, compra, acquista, compra, acquista, compra, acquista, acquista, vergüenza, vergogna, vergüenza, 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 apretado, stretto, apretado, stretto, apretado, stretto, complaciente, disposto, complaciente, disposto, complaciente, disposto, complaciente, disposto, negar, negare, negar, negare, negar, negare, enemigo, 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 globo, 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 glo Globo Apoyarse Magro Ordinario Qualità Compra Acquista. Compra. Acquista. Vergüenza. Vergogna. Vergogna. Apretado. Stretto. Apretado. Stretto. Complaciente. Disposto. Complaciente. Disposto. Negar. Negare. Negar. Negare. Enemigo. Nemico. Enemigo. Nemico. Globo. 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 Apoyarse. Magro. Apoyarse. Magro. Ordinario. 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 Calidad. Qualità. Calidad. Qualità.